Dichiarati! La stai in giocini! La stai in giocini! La stai in giocini! I barico! I barico! I barico! I barico! Oh! No, è una video scena! Oh! Non li avete due fuggine! Iniziate dall'alto! E' certo, vai! Siete in tre! Vabbè, ma che bello! Siamo in tre! Siamo in tre e mezzo! Siamo in tre! Venendo a dire! Oh! Dai, che tu hai anche l'ottica! Siamo in tre e mezzo! Siamo in tre e mezzo! Siamo in tre e mezzo! Oh! Colpito! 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 Meno uno! C'è Roger che si sta cagando addosso! Oh! Aspetta vado dalla mia trinzea! C'è rimasto solo male! E' l'unico sano! Oh! Oh! Camera mi è incolpito! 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 Morpito! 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 Morpito 14! Si mandano male albi! L'ha finito! Albi nuovo! Quello fa male! E la la la! Oh! La sopra! No! No! Non so! Quanti cazzo di polpitezione! Di polpitezione! Morpito! Colpito! Preso! Si!